E allora ho pensato come prima parola alla reazione che potrebbe essere e poi una delle tante parole che sentirete e che secondo me la dice lunga un po' alle premesse della mia introduzione. La prima parola di questa serie è slambrot. Slambrot è una parola che vuol dire uno che riempie la bocca, che parla tanto per parlare, che le parole che dice sono un po' fuori contesto, un po' eccessive, un po' colorate, che suonano alle orecchie degli altri un po' stonate, un po' allargate rispetto a quello che l'interlocutore o la platea dei commensali o del bar o dei giocatori della briscola o dei colleghi di lavoro nei campi, eccetera, possono aspettarsi. La derivazione, ma è un'idea del tutto personale, che andrò a cercare se trova riscontro letterario, secondo me l'unione, come spesso tornerà, useremo il concetto di onomatopeico che nel dialetto secondo me è ridondante, che è una parola slam, brot, secondo me come se quando verso il brodo lo faccio un po' uscire dalla fondina, la stessa cosa, no? Nel dire una parola faccia un po' fuoriuscire il brodo e lo faccia quasi risuonare come un eco, come un gong che possa suonare nella testa degli altri. Slambrot è anche uno che tende alla chiacchiera, forse il precursore dello spoilerare. Lo slambrot è quello che forse spoilerava, no? Spesso magari forse il precursore dello spoiler, delle fake news, nel senso che andava a spoilerare forse delle notizie non vere, delle opinioni non chieste, delle parole non adatte, no? E quindi un po' brodo anche nel senso di questa parola. Quindi slambrot è un po' uno che parla troppo. La prima serie di parole saranno un po' simili perché tenderanno a descrivere nell'immaginario del bresciano e soprattutto del bassaiolo quella tipologia di personaggi che forse un tempo erano un po' stigmatizzati come eccessivi e magari particolari e oggi forse nel sentire queste parole pensiamo a come invece sono molto più diffusi e anche nelle prossime parole troverete un pochino di assonanza con questo. Quindi slambrot, una parola che suona proprio mentre la dici, è uno che fa un po' di casino mentre parla.